fine del tu, lei e voi. Se si fa un giro lungo la penisola italiana, si nota che ci sono diversi pronomi usati per rivolgersi alle persone, pronomi allocutivi. Tra questi pronomi troviamo il tu, usato per rivolgersi a persone con le quali abbiamo familiarità, il lei, usato come forma di rispetto, e il voi, usato come forma di cortesia, proprio come lei, ma meno diffuso. Un po' di storia. Qual è la storia di questi pronomi allocutivi e com'è cambiato il loro uso nel corso del tempo? Originariamente la lingua italiana prevedeva solo l'uso del tu, proprio come in latino. Ma poiché questo pronome fu ritenuto troppo confidenziale e non adatto a tutte le situazioni, si aggiunse il voi. A partire dal XIV secolo cominciò a diffondersi il lei, raccogliendo sempre più consensi, tanto da diventare, tra il Cinquecento e il Seicento, una vera e propria alternativa al voi. Un secolo più tardi, però, nel Settecento, l'uso del lei fu ampiamente criticato perché considerato un termine di origine straniera. Il motivo di questa critica era dovuto principalmente al fatto che nel Seicento ci fu la massima diffusione della lingua e della cultura spagnola in Italia. Numerosi intellettuali sostennero queste critiche, tra cui l'illuminista Pietro Verri. Un'altra forte critica all'uso del lei ci fu alcuni secoli più tardi durante il periodo fascista. È noto che il fascismo cercò di eliminare ogni forestierismo. Ovviamente il lei, avendo origine spagnola, doveva essere bandito a favore del voi. Il lei era però già ampiamente usato e nonostante tutti i tentativi dei fascisti, continuò e continua a godere di ottima salute. La lingua è viva e in continua evoluzione. Da questa storia si evince come sia impossibile governare una lingua e decidere a tavolino che percorso debba seguire. La lingua è libera. Essa evolve e cambia naturalmente, senza seguire nessuna regola prestabilita. Ogni giorno nuovi vocaboli nascono e altri cadono in disuso. Proprio in questo sta la bellezza e l'unicità di ogni lingua. Niente si decide a priori, ma tutto è in costante evoluzione.